Vediamo un po' cosa c'è dietro la felce, c'è lui Bellino, bellino, gli altri due funghetti li raccogliamo qui, ecco, bello uno è qui, guardate, l'altro in mezzo al tronco, oh ma qui c'è un altro due l'altro ve la vuoi vedere ma ne ho visto un altro con la coda dell'occhio ho visto un altro qui bellini eh, dai, guardando bene ecco che mi accorgo che ce l'è molto qui c'è Grazie a tutti E un altro qui Un altro funghetto Mangiatino Ecco c'è chi mangia C'è sempre chi mangia Amanita Rubescens Porcino Bello Accanto Un altro fungo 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 1 due piccoli guardate un po' sotto la ragnatela il porcino del ragno altri due qui bene bene Grazie.